Poi andiamo a modificare il link attivo per il menu principale, lo impostiamo rosso, e per il menu secondario, anzi questo blu. Quindi salviamo e come vedete siamo tornati in gestione palette colori ed è stato modificato correttamente anche il link attivo del menu principale e del menu secondario. Se vuoi creare il tuo CMS e programmarlo in base alle tue esigenze, sei nel posto giusto. Salve a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale, io sono Odla. La scorsa videoguida ci siamo lasciati con l'inserimento di dati per quanto riguarda la palette dei colori e la definizione del file CSS integrativo. Oggi, come promesso nella scorsa videoguida, andiamo a definire l'elenco delle nostre palette colori e impostare la modifica e la cancellazione dei record. Quindi, per prima cosa ci spostiamo in backend, amministra pagine, sezione account personale, gestione palette colori e andiamo a includere come contenuto secondario il file elenco palette.php e creiamo il file con la tabella per l'elenco dei dati. Salviamo le modifiche, ci spostiamo in account personale gestione palette colori, apriamo il file appena creato e vediamo di strutturare innanzitutto l'elenco, quindi qua sotto la tabella con l'elenco delle palette create dall'utente. Quindi apriamo il file appena creato, quindi sezioni, account personale, elenco palette, e per prima cosa andiamo a modificarci la query principale, quindi gli diremo select stellina from palette colori e gli diciamo where fkutente è uguale, e qua ovviamente ci va la nostra sessione, quindi non andiamo a ricavare tutte le palette salvate, ma soltanto quelle definite dall'utente che sta visualizzando la pagina. Questo perché giustamente io non posso andare poi a modificare una palette che è stata definita da un altro utente del CMS. Quindi in realtà per quanto riguarda la modifica e la definizione delle palette ognuno avrà la propria gestione, poi per l'utilizzo invece ci sarà un utilizzo comune. Bene, quindi questa sarà la nostra query. Poi definiamo le colonne. La prima sarà l'id della palette, quindi id palette, poi inseriamo il nome della palette, quindi nome palette, qua gli diciamo nome palette e nome campo nome palette. Bene, e poi inseriamo un altro campo dove inseriamo la data creazione, quindi new colonna data creazione palette, e quindi qua data creazione. Bene, poi diamo le direttive alle nostre colonne, quindi nome palette width li diciamo 55% e data per il momento, quindi data creazione, gli diamo il restante, anzi facciamo 65 qua, il restante 30, e poi quando aggiungiamo i pulsanti andiamo a toglierli qualcosina alla data. Bene, ordinamento glielo diamo per data creazione, e anche per nome, quindi nome palette. Bene, valori di default non ne dobbiamo specificare, definiamo la tabella, aggiungiamo le colonne, quindi id, poi ci va nome palette
e data creazione. Poi diamo il titolo alla nostra tabella. La tabella la chiamiamo elenco palette colori personali. Anzi, elenco palette colori da te realizzate. Perfetto. E poi definiamo la tabella, quindi salviamo, premiamo F5, come vedete è stata aggiunta correttamente la nostra tabella e presenta soltanto due palette. Una era la palette di test che abbiamo creato e possiamo anche andare a cancellare, e poi c'è l'altra che abbiamo creato nella precedente video guida con la creazione anche del file CSS. Bene, ora per quanto riguarda la modifica, innanzitutto andiamo a definire il pulsante per la modifica, quindi ci spostiamo in backend, amministrazioni, account personale, definiamo una nuova azione che la chiamiamo elenco palette colori, descrizione pulsanti tabella elenco palette colori. Poi ci spostiamo in amministra pagine, account personale, definiamo una nuova pagina che la chiamiamo modifica palette colori, identificativo modifica palette, descrizione pagina dedicata alla modifica della palette colori personale selezionata, nome file contenuto principale modifica palette.php, creiamo il file con la funzione per l'inserimento dei dati, contenuto secondario richiamiamo il file elenco palette.php e non andiamo ovviamente a creare il file perché utilizziamo quello che abbiamo definito in precedenza. Redirect, visibilità e posizione non ne specifichiamo e associamo i permessi per l'utente logato. Bene, poi ci spostiamo in amministra pulsanti, sempre account personale, definiamo un nuovo pulsante che lo chiamiamo modifica, quindi modifica palette, permette di modificare la palette colori selezionata, azione elenco palette colori, funzione da richiamare seleziona palette, creiamo il file con la funzione per il redirect, tipologia pulsante con immagine, pagina per il redirect modifica palette, percorso immagine icone bedit.png e posizione 1. Definiamo il pulsante, perfetto, ci spostiamo in account personale, gestione palette, includiamo i pulsanti, il pulsante meglio, quindi documentiamo la riga per la definizione della colonna e qua ci va id palette. Bene, poi gli associamo le caratteristiche, quindi allineamento centrale width 5%, qua lo spostiamo a 70 e questo gli diamo 25, anzi 20. Bene, poi aggiungiamo la colonna e definiamo l'azione. L'azione è elenco palette colori e visto che ci siamo gli settiamo anche l'evidenziazione del record, quindi il colore perfetto
il campo che li passiamo tramite l'URL lo chiamiamo palette. Bene, quindi salviamo. Apriamo il file, seleziona, o meglio la funzione seleziona palette, e ci modifichiamo qua record selezionato con palette. Quindi salviamo, premiamo F5, modifichiamo la palette default che abbiamo definito nella precedente video guida, e come vedete siamo arrivati a modifica palette colori e il record è stato evidenziato. Ora dobbiamo strutturare il form per la modifica, e nella precedente video guida non abbiamo considerato, o meglio non l'abbiamo definito. Nella nostra tabella in realtà dobbiamo andare a salvare anche i colori esadecimali per poterli ricaricare nel nostro form. Quindi ora ci modifichiamo la tabella palette colori, dovremo aggiungere, se non sbaglio, una decina di campi, 2, 4, sì, 5 per 2, quindi aggiungiamo 10 campi dopo data creazione, varchar, tutti i varchar in realtà, ok, lunghezza tutto 7 caratteri, bene, e come nome campo allora sarà il primo attivo 1, over 1, poi attivo 2, over 2, poi ci va intestazione tabella, PE pagina, poi ci va, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, ci va il colore delle righe, quindi colore righe, colore over, e per finire ci va box info e box max length. Bene, perfetto. Ora, visto che ci siamo, svuotiamo la tabella, così a fine video guida andiamo a ridefinirlo da capo e poi andiamo anche a modificarli. Bene, anzi in realtà, così poi andiamo a fare la modifica, lo andiamo a definire ora. Quindi cancelliamo la palette e modifichiamo la query per l'inserimento dei dati. Quindi insert into palette colori, nome palette, nome file, fq utente, data creazione, poi ci va attivo 1, over 1, attivo 2, over 2, quindi attivo over, poi intestazione PE pagina, colore righe, colore over, box info, box max length, quindi box info e box max length. Bene, values, dobbiamo continuare quindi con link attivo principale, link over principale, andiamo a capo, link attivo secondario, link over secondario,
nome, quindi link over, poi ci va l'intestazione della tabella, colore intestazione, colore pie pagina, poi il colore delle righe, quindi colore righe, colore over righe, bene, andiamo a capo e ci va box informazioni e per finire colore box max length. Questa virgola la mettiamo qua, bene, dovrebbe esserci la nostra query, quindi ridefiniamo il file CSS integrativo. Allora, nome della palette default palette o della production, attivo nero over verde, nero viola o lilla, poi colore sfondo box un lilla chiaro, max length un violetto chiaro, poi colore intestazione nero, colore di piedi pagina il verde, poi colore della riga abbiamo fatto un azzurrino, e poi colore over avevamo messo l'arancione. Quindi inseriamo la nostra palette. Come vedete la tabella si è aggiornata e ha inserito correttamente i nostri dati. Modifichiamo la palette di default e come vedete siamo arrivati a modifica palette colori e abbiamo ricevuto nell'URL correttamente anche l'id della palette selezionata. Ora qua vediamo di strutturare il form per modificare la palette selezionata. Quindi ci spostiamo nel nostro editor, apriamo il file appena creato, quindi modifica palette, da gestione palette ci ricopiamo il form, bene, e nell'intestazione del file recuperiamo innanzitutto la palette, quindi id palette sarà uguale a get palette. Bene, se è settato l'alert si va ovviamente a ricavare i dati salvati in sessione, altrimenti dovremo andare a ricavare i dati dal nostro database. Quindi faremo una cell palette che sarà uguale a select stellina from palette colori where id palette è uguale, e qua ovviamente ci va la variabile che abbiamo recuperato. Eseguiamo la query, quindi MySQL query di connessione virgola dollarino cell palette e ci ricaviamo i dati, quindi row palette sarà uguale a MySQL fetch array di res palette. Perfetto, allora poi recuperiamo nome palette che sarà uguale a row palette al campo nome palette. Bene, poi ci recuperiamo link attivo principale che sarà uguale a row palette
al campo attivo 1, poi link over principale, che sarà uguale a row palette di over 1, poi link attivo secondario, uguale a row palette attivo 2, link over secondario, uguale a over 2, poi color box info uguale a row palette di box info, poi box color box max length uguale a row palette di box max length, dovremmo averla chiamata così, sì. Poi ci va il colore dell'intestazione, quindi qua intestazione, colore pie pagina, quindi qua pie pagina, e ci vanno per finire colore righe e colore righe over. Questo era colore righe, sì, è colore over, colore righe, qua colore over, e la variabile si chiama colore over righe. Bene, quindi abbiamo così recuperato tutti i nostri dati. Il form sarà form modifica palette colori, e alla pagina per il salvataggio dei dati, oltre a pagina return, dobbiamo anche inoltrare l'id palette per il salvataggio dei dati, quindi qua ci andrà id palette, quindi salviamo, premiamo F5, perfetto, e come vedete ha caricato correttamente tutti i colori tranne il box max length, perché ci deve essere un errore, max length, manca una N, F5, perfetto. Quindi dicevamo ha recuperato correttamente tutti i nostri colori, quindi qualora volessimo modificare soltanto il nome oppure soltanto un colore, ci ha conservato correttamente tutti gli altri dati. Perfetto, ora ci spostiamo in backend amministrazioni e definiamo l'azione per il pulsante del salvataggio delle modifiche e poi anche il pulsante, quindi backend amministrazioni account personale, nuova azione, form modifica palette colori, form salva modifiche palette colori selezionata. Bene, e poi ci spostiamo in amministra pulsanti, sempre account personale, nuovo pulsante che lo chiamiamo salva modifiche, permette di salvare le modifiche
apportate alla palette colori selezionata, azione pulsante form modifica palette, funzione da richiamare salva modifiche palette. Creiamo il file con la funzione per l'inserimento dei dati, tipologia pulsante con scritta, pagina per il redirect, torniamo a gestione palette e associamo i permessi all'utente. Bene, quindi ci spostiamo in account personale, gestione palette, modifichiamo la palette di Odla Production e come vedete è stato inserito correttamente il pulsante. Ora apriamo il file, quindi la funzione salva modifiche palette e per prima cosa andiamo a recuperare i dati. Oltre pagina return riceviamo l'id della palette che sarà uguale, quindi id palette a post id palette. Bene, e da inserisci palette recuperiamo gli altri perché tanto sono invariati i nomi. Bene, poi effettuiamo i controlli. O meglio, l'unico controllo. Salviamo i dati in caso di errore in sessione. Bene, e in caso di errore pagina return andrà completato ovviamente con la palette selezionata da restituire alla pagina per la modifica, quindi qua ci andrà id palette. Perfetto. E se supera i nostri controlli, quindi dobbiamo andare a modificare la palette, quindi ricopiamo nome file. Nome file in realtà non lo andiamo a modificare, quindi non ci serve. Ricopiamo la query e la modifichiamo. Quindi innanzitutto sarà update palette colori e set nome palette sì uguale a nome palette. Nome file abbiamo detto di no, fq utente neanche, data creazione neanche, attivo 1 uguale a quindi questi li cancelliamo, al link principale, over 1 uguale a over principale, attivo 2 al link 2, andiamo a capo, over 2 al link over secondario, intestazione uguale a colore intestazione, colore righe, andiamo nuovamente a capo, colore over, colore over, box info uguale a box info e per finire box max length. Bene, e poi li aggiungiamo ovviamente where id palette sarà uguale, e qua ovviamente ci va la variabile id palette. Perfetto, e se l'update dei dati va a buon fine andiamo a ricreare quindi il file
CSS, però in realtà ci serve il nome, e quindi prima della creazione li facciamo cell nome file, quindi select nome file from palette colori where id palette è uguale a id palette. Eseguiamo la query. E ci ricaviamo i dati, quindi row nome file sarà uguale a MySQL fetch array di res nome file. Perfetto, quindi dicevamo andiamo a ricreare il file prima dell'header location, quindi sostanzialmente andrà a sovrascrivere i dati. Quindi la directory sarà privata css palette colori, qua ci va row nome file al campo nome file che ha già l'estensione css. Bene, e poi se l'inserimento e quindi la creazione anche del file va a buon fine, ovviamente qua non ci può andare pagina return, ma ci va la nostra funzione cell redirect e gli passiamo la connessione e $_post id pulsante incluso. Quindi salviamo, perfetto, e poi visto che ci siamo in privata, siccome l'abbiamo cambiato, dobbiamo anche andare a cambiare il nome del file, perché sicuramente il nome non corrisponde. Quindi privata css palette colori, gli associamo il nome file corretto. Quindi salviamo e modifichiamo la palette di colori che abbiamo definito in precedenza. Quindi mettiamo innanzitutto il nome della palette con le lettere maiuscole, poi andiamo a modificare il link attivo per il menu principale, lo impostiamo rosso, e per il menu secondario lo impostiamo blu, anzi questo blu. Quindi salviamo e come vedete siamo tornati in gestione palette colori ed è stato modificato correttamente anche il link attivo del menu principale e del menu secondario. Bene, ora lo rimpostiamo nero perché non mi piace. Perfetto. E andiamo a definire la cancellazione delle nostre palette. Quindi ci spostiamo in backend, amministra pulsanti, account personale, nuovo pulsante che lo chiamiamo cancella palette, permette di cancellare la palette colori selezionata, azione pulsante elenco palette colori, funzione da richiamare cancella palette, creiamo il file con la funzione per l'inserimento dei dati, tipologia pulsante con immagine, pagina per il redirect, gestione palette, percorso immagine, icone, bdrop.png, posizione 2 e messaggio conferma: sei sicuro di voler cancellare la palette colori selezionata. Associamo i permessi e inseriamo il nostro pulsante.
Bene, quindi ci spostiamo in account personale, gestione palette colori, apriamo la funzione appena creata, quindi privata, sezioni, account personale, funzioni, cancella palette, recupero e controlli non ne dobbiamo fare, anzi in realtà sì. Prima della cancellazione dobbiamo selezionare il nome del file, perché poi dovremo andare a cancellarlo. Quindi da salva modifiche ci ricopiamo la query, che si va a ricavare il nome del file. Quindi selezioniamo il nome del file, where id palette sarà uguale a $_post, dd record selezionato. Bene, poi cancelliamo, quindi delete from palette colori, diciamo where id palette è uguale a post dd record selezionato, e se la cancellazione va a buon fine dobbiamo andare a cancellare anche il file, quindi gli diremo unlink, privata css palette colori, e qua ci va row nome file al campo nome file. Perfetto, e per finire l'header location finale sarà dato dal pulsante che ha inoltrato la richiesta. Quindi qua ci andrà cell redirect di connessione post id pulsante incluso. Perfetto, quindi salviamo e definiamo una nuova palette di colori che la chiamiamo test. Lasciamo tutti i colori settati sul nero, e come vedete è stata inserita correttamente la nostra palette. All'interno della nostra cartella palette colori è stato creato correttamente il file. Ora cancelliamo la nostra palette, diamo conferma all'alert. Come vedete la pagina si è aggiornata ed è sparita la nostra palette. Ci spostiamo all'interno della nostra cartella ed è stato eliminato correttamente anche il file. Bene ragazzi, anche per oggi è tutto. Se vi è piaciuto il mio video lasciate un mi piace, se non siete iscritti al canale iscrivetevi. Nella prossima video guida andremo a definire la pagina per poter utilizzare le nostre palette.